Signore con te. Dio ti ha scelto, Dio ti ama, nel suo amore ti vuole con sé. Spargi nel mondo il suo Vangelo, seme di pace e di bontà. Chiesa di Dio, popolo in festa, alleluia, alleluia. Chiesa di Dio, popolo in festa, canta gioia al Signore. Come un padre, tu ritrovi con lui, prendili grazie, sii fedele, finché il suo regno ti aprirà. Chiesa di Dio, popolo in festa, alleluia, alleluia. Chiesa di Dio, popolo in festa, canta di gioia il Signore con te. Nel nome del Padre, del Figlio, dello Spirito Santo, Signore sia con tutti voi. Miei fratelli e sorelle, oggi la solennità protettore di Ermacora Vescovo e Fortunato Diacono Martiri, patroni principali dell'Arcidiocesi e della città di Udine. Ermacora, a cui fu associato nel culto il diacono Fortunato, è da sempre venerato come il primo vescovo e il primo martire di Aquileia. La stura può essere collocata verso la metà del secolo III. Ai due santi che appaiono nel martirologio di San Geronimo è dedicata la basilica di Aquileia dopo la dedicazione mariana. La venerazione di Sant'Ermacora, che la tradizione vuole discepolo di San Marco, si diffuse già nell'antichità in tutto l'Adriatico, nell'area di influenza della Chiesa. Aquileia era con gratitudine e li prega come suoi protettori. Per celebrare insieme questa Eucaristia chiediamo al Padre che ci soccorra con il suo amore e con la sua paziente misericordia. Signore, pietà. Cristo, pietà. Signore, pietà. Gloria a Dio nell'alto dei cieli e pace in terra agli uomini di buona volontà. Ti lodiamo, ti benediciamo, ti adoriamo, ti glorifichiamo. Di cielo, Dio Padre Onnipotente, Signore Figlio Unigenito Gesù Cristo, Signore Dio, Agnello di Dio, Figlio del Padre, tu che togli i peccati del mondo, tu che togli i peccati del mondo, tu che siedi alla destra del Padre,
Santo, tu solo il Signore, tu l'Altissimo Gesù Cristo, con lo Spirito Santo, nella gloria di Dio Padre. Amen. Preghiamo. Guarda benigno, Signore, Chiesa che ha illuminato con la predicazione il martirio dei santi Ermacora e Fortunato, e poiché ci hai fatto rinascere, grazie a donaci anche di condividere con loro la vita eterna. Per il nostro Signore Gesù Cristo, tuo Figlio, che è Dio, vive e regna con te nell'unità dello Spirito Santo per tutti i secoli dei secoli. Dal primo libro del profeta Ezechiele. Così dice il Signore: ecco, io stesso cercherò pecore e ne avrò cura. Come un pastore passa in rassegna il suo gregge, quando trova in mezzo alle sue pecore che erano state disperse. Così io passerò in rassegna le mie pecore e le radunerò da tutti i luoghi dove erano disperse nei giorni nuvolosi e di caligine. Le ritirerò dai popoli e le radunerò da tutte le regioni. Le ricondurrò nella terra e passanti e della regione. Le condurrò in ottime pasture e il loro ovile sarà sui monti alti di Israele. Là riposeranno in un buon ovile e avranno rigogliosi pascoli sui monti di Israele. Io stesso condurrò le mie pecore al pascolo e io le farò sposare. Oracolo del Signore Dio, andrò in cerca della pecora perduta e ricondurrò all'ovile quella smarrita. Fascerò quella ferita e curerò quella malata. Avrò cura della grassa e della forte, le pascerò con giustizia. Parola di Dio. Rendiamo grazie a Dio. Il Signore è il mio pastore, non manco di nulla. Il Signore è il mio pastore, non manco di nulla. Pasqua erbosi il Signore mi guida per il giusto cammino del suo nome. Il Signore è il mio pastore, Non manco di nulla. Se dovessi camminare in una valle oscura, non temerei alcun male, perché tu sei con me. Il tuo bastone e il tuo vincastro mi danno sicurezza. Il Signore è il mio pastore, non manco di nulla. Davanti a me tu prepari una mensa sotto gli occhi dei miei nemici. Cospargi di olio il mio capo, il mio calice trabocca. Il Signore è il mio pastore, non manco di nulla. Felicità mi saranno compagni tutti i giorni della mia vita e abiterò nella casa del Signore per lunghissimi anni. Il Signore è il mio pastore, non manco di nulla. Con Aureli un tesoro in vasi di Creta, perché appaia che questa potenza straordinaria viene da Dio e non da noi. Siamo infatti tribolati da ogni parte, ma non schiacciati. Siamo sconvolti, ma non disperati, perseguitati, ma non abbandonati, colpiti, ma non uccisi, portando sempre e dovunque nel nostro corpo la morte di Gesù, perché anche la vita di Gesù si manifesti nel nostro corpo. Sempre infatti noi che siamo vivi
veniamo esposti alla morte a causa di Gesù. Anche la vita di Gesù sia manifesta nella nostra carne mortale, di modo che in noi opera la morte, ma in voi la vita. Animati tuttavia da quello stesso spirito di fede di cui sta scritto: ho creduto, perciò ho parlato. Siamo convinti che colui che ha risuscitato il Signore Gesù risusciterà anche noi con Gesù e ci porrà accanto a Lui insieme con voi. Tutto infatti è per voi, perché la grazia, ancora più abbondante, ad opera di un maggior numero, moltiplichi l'inno di lode alla gloria di Dio. Parola di Dio. Ed ora ascoltiamo anche la sequenza. È in festa il nostro popolo, esulta nella gioia, onora il grande Ermacora, la Chiesa aquileiese. Uguale sia dato, la stessa prova vinsero, uniti nella fede. Guidato dallo Spirito, Ermacora converte i peccatori e i deboli. Era per Cristo. Condotto poi nel carcere, resiste ad ogni pena. Sua Tutta vita nuova coloro che professano la fede trinitaria. Carcerato, vittima per Cristo, lotta e vince. Insieme al Santo Vescovo, il diacono si immola. Colui che a questi martiri il vero premio ha dato, a noi per loro tramite conceda uguale gloria. Amen. Alleluia, alleluia, alleluia. Beati i perseguitati per amore della giustizia, perché di essi è il regno dei cieli. Alleluia, alleluia, alleluia. In quel tempo Gesù disse ai suoi discepoli: se il mondo vi odia, sappiate che prima di voi ha odiato me. Se foste del mondo, il mondo amerebbe ciò che è suo, poiché invece non siete del mondo, ma io vi ho scelti dal mondo, per questo il mondo vi odia. Ricordati della parola che vi ho detto: un servo non è più grande del suo padrone. Se hanno perseguitato me, perseguiteranno anche voi. Se hanno osservato la mia parola, osserveranno anche la vostra. Ma tutto questo vi faranno a causa del mio nome, perché non conoscono colui che mi ha mandato. È insidioso. Miei fratelli e sorelle, celebriamo oggi questa grande solennità della nostra diocesi, e per ricordare questi nostri patroni e onorare il loro martirio, la liturgia ci propone una pagina di Giovanni tolta dal discorso di addio di Gesù durante l'ultima cena. Gesù aveva raccontato tante cose importanti ai suoi durante quella cena e non aveva lasciato da parte un discorso difficile, la sofferenza e
le persecuzioni che avrebbero dovuto soffrire dopo di lui a causa del suo nome, e questo a causa del motivo dell'odio perché dei suoi. Quando Giovanni scrive queste cose, riferisce l'esperienza di persecuzioni che le prime comunità cristiane, fine secolo, stavano soffrendo da parte della sinagoga e da parte insieme dell'impero romano. Ma il discepolo di Gesù, che vive nel mondo, ha grandi motivi di speranza che lo sostengono nella tribolazione. Gesù l'ha preceduto e assicurato: se il mondo vi odia, sappiate che prima ha odiato me. E la ragione di quest'odio del mondo è una sola: voi non appartenete al mondo. Se foste del mondo, il mondo vi amerebbe. Ma tutte le cose sue, questo odia. Rinato a vita nuova con il battesimo, non fa più parte di quel mondo che non conosce Dio e non riconosce neppure il suo Messia Gesù. Tuttavia Paolo scrive ai Romani: nulla può separarci dall'amore di Dio, Cristo Gesù. Giovanni ci informa in questo brano dell'apparente fallimento di Gesù a causa dell'incredulità del mondo e del rifiuto dei giudei. Però ricordatevi, dice Gesù, quello che vi ho detto: un servo non è più grande del suo padrone. Della vittoria di Cristo Gesù li ha rassicurati: io ho vinto il mondo. La persecuzione è accolta con amore, realizza così una maggiore vicinanza al Signore e una più completa partecipazione alla sua passione. Quanto sopporterete con coraggio vi riempirà di gioia, dice Gesù. Beati i perseguitati a motivo della giustizia, perché di essi è il regno dei cieli. Non abbiate paura, perché il Padre vi conosce e vi ama, e Lui si prenderà cura di voi e vi difenderà da tutti i vostri nemici. Se il chicco di frumento caduto a terra muore, produce molto frutto. Con l'aiuto del Ermacora e Fortunato, rivolgiamo al Signore la nostra preghiera. Conforta il tuo popolo, Signore. Conforta il tuo popolo, Signore. Perché con l'aiuto e l'intercessione
illumini la fede e cammini fiducioso verso la Gerusalemme celeste. Preghiamo. Signore, perché i cristiani perseguitati in ogni parte del mondo, sostenuti dalla preghiera di tutta la Chiesa, abbiano la forza di rimanere fedeli a Cristo crocifisso. Preghiamo. Signore, perché i persecutori della Chiesa si lasciano vincere dalla grazia di Cristo e, rifiutando ogni violenza, accolgano la forza benefica della verità. Preghiamo. Signore, perché possiamo affrontare con pazienza ogni sofferenza e persecuzione a causa del Vangelo, fiduciosi nella beatitudine promossa da Cristo. Preghiamo. tuo popolo, Signore, perché nella nostra comunità sia sempre viva la fede nella morte e resurrezione di Cristo, che dà senso ad ogni avvenimento della storia. Preghiamo. hai amato salvare il mondo attraverso il sacrificio del tuo Figlio, aiutaci a imitarlo nel dono della nostra vita a favore dei fratelli, per Cristo nostro Signore. Amen. Benedetto sei tu, Signore Dio dell'universo, dalla tua mano abbiamo ricevuto questo pane a terra del lavoro dell'uomo, lo presentiamo come cibo di vita eterna. Benedetto sei tu, Signore Dio dell'universo, dalla tua bontà abbiamo ricevuto questo vino, frutto della vita e del lavoro dell'uomo. Lo presentiamo a te perché diventi per noi bevanda di salvezza. E mettiti a cuore, ti sia gradito il nostro sacrificio, ti compie dinanzi a te. Pregate, fratelli e sorelle, perché questo nostro sacrificio sia gradito a Dio Padre Onnipotente. Accogli nella tua bontà, o Signore, i semplici doni che ti presentiamo nel ricordo glorioso dei tuoi martiri Ermacora e Fortunato. Per loro intercessione concedi che queste offerte siano efficaci per la salvezza del corpo e dello spirito. Per Cristo nostro Signore. Signore sia con voi. In alto i nostri cuori. Rendiamo grazie al Signore nostro Dio. Veramente cosa buona, giusta, nostro dovere, fonte di salvezza, rendere grazie al Signore in ogni luogo. A te, Signore, Padre Santo, i martiri Ermacora e Fortunato hanno reso gloria al tuo nome e hanno testimoniato con il sangue
benedici, o Padre, che riveli nei demoni la tua potenza e dona agli nervi la forza del martirio per Cristo nostro Signore. E noi, uniti agli angeli e ai santi, proclamiamo insieme la tua gloria. Santo, santo, santo il Signore, Dio dell'universo, i cieli e la terra sono pieni della tua gloria. Osanna, Osanna, Osanna nell'alto dei cieli. Osanna, Osanna, Osanna nell'alto dei cieli. Padre, veramente santo, fonte di ogni santo, santifica con l'effusione del tuo Spirito, perché diventino per noi il corpo e il sangue del Signore nostro Gesù Cristo. Egli, offrendosi liberamente alla sua passione, prese il pane, rese grazie, lo spese dei suoi discepoli e disse: prendete e mangiatene tutti, questo è il mio corpo offerto in sacrificio per voi. Allo stesso modo prese il calice, rese grazie, lo diede ai suoi discepoli e disse: prendete, bevetene tutti, questo è il calice del mio sangue per la nuova alleanza, versato per voi e per tutti in remissione dei peccati. Fate questo in memoria di me. Della fede, celebrando il memoriale della morte e della resurrezione del tuo, ti offriamo, Padre, il pane della vita e il calice della salvezza. Ti rendiamo la verità a cui siamo. Ti preghiamo umilmente per la comunione del corpo e il sangue di Cristo. Lo Spirito Santo ci riunisca in un solo corpo. Ricordati, Padre, della tua Chiesa diffusa su tutta la terra e qui convocata oggi nella festa dei patroni Immacola e Fortunata. Rendi la Chiesa perfetta nell'amore, in unione con il nostro Papa Francesco, il nostro Vescovo Andrea Bruno, tutto l'ordine sacerdotale e religioso e tutto il popolo santo di Dio. Ricordati dei nostri fratelli e sorelle che si sono addormentati nella speranza della risurrezione e di tutti i defunti che noi affidiamo alla tua casa. Chiedi a godere la luce del tuo volto. Via. Parte alla Maria di Dio, con gli apostoli e tutti i santi che in ogni tempo ti furono graditi, e in Gesù Cristo tuo Figlio canteremo la tua gloria. Per Cristo, con Cristo e in Cristo, a te, Dio Padre Onnipotente,
nell'unità dello Spirito Santo, ogni onore e gloria per tutti i secoli e secoli. Amen. Guardiamo al Padre con la fiducia che Gesù ci ha messo in cuore. Preghiamo insieme. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo, così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano, metti a noi i nostri debiti, come anche noi concedi la pace ai nostri giorni, con l'aiuto della tua misericordia, vivremo sempre liberi dal peccato, sicuri da ogni turbamento, nell'attesa che si compia la beata speranza e venga il nostro Salvatore Gesù Cristo. Signore Gesù, che hai detto ai tuoi apostoli, vi lascio la pace, vi do la mia pace, non guardare i peccati ma alla fede della tua Chiesa. Donale unità e pace secondo la tua volontà, tu che vivi e regni nei secoli dei secoli. Amen. La pace Signore sia con tutti voi. E con il tuo spirito. Agnello di Dio che toglie i peccati del mondo, abbi pietà di noi. Agnello di Dio. Beati gli invitati alla cena del Signore, ecco l'agnello di Dio che toglie i peccati del mondo. E io sarò salvato. Colgo il sangue di Cristo mi guardino per la vita eterna. Canto 412. Mangiate questa in me vivrà, chi beve il vino nuovo con me risorgerà.
Preghiamo. Abbiamo ricevuto, Signore, i doni del nella nostra vita, in meriti dei Santi Ermacora e Fortunato, dopo aver celebrato solennemente la loro nascita al cielo, per Cristo nostro Signore. D'ora la benedizione solenne di questo Dio nostro Padre, che ci ha riuniti per celebrare oggi la festa dei Santi Ermacora, patroni della comunità, vi benedica e vi protegga e vi confermi nella sua pace. Cristo Signore, che ha manifestato nei Santi Ermacora e Fortunato la forza rinnovatrice della Pasqua, vi renda autentici testimoni del suo Vangelo. Lo Spirito Santo, che nei Santi Ermacora e Fortunato ci ha offerto un segno di solidarietà, e renda capaci di attuare comunione e la benedizione di Dio Onnipotente e Misericordioso, voi e con voi rimanga sempre. La messa è finita, andiamo in pace. Buona giornata e buona festa dei nostri patroni. Al tuo celeste trono, Maria, rivolgi a noi, lontani sguardi tuoi, per una volta sol, o Madre dolce cara, ascolta chi ti chiama, salva ora chi t'ama, e tanto confida in te. Salva, o Maria, chi t'ama, e tanto confida in te.
nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo, in questa solenità di Ermacora e Fortunato, il Signore è con voi. Gloria a Dio nell'alto dei cieli. Noi ti lodiamo, ti benediciamo, ti adoriamo, ti glorifichiamo. Ti rendiamo grazie per la tua gloria immensa, Signore Dio, Re del cielo, Dio Padre onnipotente, Signore Figlio unigenito Gesù Cristo, Signore Dio, Agnello di Dio, Figlio, tu che togli i peccati del mondo, tu hai pietà di noi. Tu che togli i peccati del mondo, tu accogli la nostra supplica. Tu che siedi alla destra del Padre, tu hai pietà di noi, perché tu solo il Santo, tu solo il Signore, tu solo l'Altissimo, Gesù Cristo, con lo Spirito Santo. Ci raccogliamo. Padre di infinita tenerezza, guardi la tua Chiesa che hai illuminato con la predicazione e il martirio di Santi Ermacora e Fortunato. Ti ringraziamo per Cristo nostro Signore. Dal libro del profeta Ezechiele. Così dice il Signore: ecco, io stesso cercherò le mie pecore e ne avrò cura. Come un pastore passa in rassegna il suo gregge quando si trova in mezzo alle sue pecore che erano disperse, così io passerò in rassegna le mie pecore e le radunerò da tutti i luoghi dove erano disperse nei giorni nuvolosi e aligine. Le ritirerò dai popoli e le radunerò da tutte le regioni. Le ricondurrò nella loro terra e le farò pascolare sui monti di Israele, nelle valli e in tutte le praterie della regione. Le condurrò in ottime pasture e il loro ovile sarà sui monti alti di Israele. Là riposeranno in un buon ovile e avranno rigogliosi pascoli sui monti di Israele. Io stesso condurrò le mie pecore al pascolo e le farò riposare. Oracolo del Signore Dio. Andrò in cerca della pecora perduta e ricondurrò all'ovile quella smarrita. Fascerò quella ferita e curerò quella malata. Avrò cura della grassa e della forte, le pascerò con giustizia. Parola di Dio. Il Signore è mio pastore, non manco di nulla. Su pascoli erbosi il Signore mi fa riposare, ad acque tranquille mi conduce. Mi rinfranca, mi guida per il giusto cammino per amore del suo nome. Se dovessi camminare in una valle oscura, non temerei alcun male, perché tu sei con me. Il tuo bastone e il tuo vincastro mi danno sicurezza. Davanti a me tu prepari una mensa sotto gli occhi dei miei nemici. Cospargi di olio il mio capo, il mio calice trabocca. Felicità e grazia mi saranno compagne tutti i giorni della mia vita e abiterò nella casa del Signore per lunghissimi anni. Alleluia, alleluia, alleluia. Beati i perseguitati per amore della giustizia,
perché di essi è il regno dei cieli. Alleluia. Signore con voi, dal Vangelo di Giovanni. Allora Gesù disse ai discepoli: se il mondo vi odia, sappiate che prima di voi ha odiato me. Se foste suoi, il mondo amerebbe ciò che è suo, poiché invece non siete del mondo, ma io vi ho scelti, per questo il mondo vi odia. Ricordatevi della parola che vi ho detto: un servo non è più grande del suo padrone. Se hanno perseguitato me, perseguiteranno anche voi. Se hanno osservato la mia parola, osserverà pure la vostra. Questo vi faranno a causa perché non conoscono colui che mi ha mandato. Parola del Signore. Il vescovo è Immacola e il diacono Fortunato, in vita e in morte, cioè nel martirio. Gesù parla chiaro: se il mondo vi odia, cos'è il mondo? Noi pensiamo alla gente di oggi. Il mondo è il potere, e il potere odia chi la pensa diversamente. Non il potere, ma il servizio. Questo in famiglia, questo nella società, questo anche per quanto riguarda la Chiesa. Vescovo ieri sera ha sottolineato le difficoltà che vive la Chiesa in questo tempo. Parla di scristianizzazione, ma sono parolone. Gesù di fronte a sé non ha soltanto amici, ma ha persone, in particolare farisei, che lo odiano perché è sincero. E Gesù non accetta persone false. Io penso che la Chiesa possa rinnovare spirito, che è spirito di verità, che non è un concetto. Verità è il Signore. Quindi è l'amore di Dio che se ci prende ci cambia. Allora tutto il nostro impegno è qui. Non essere preoccupati. Bene Sant'Antonio, bene i miracoli, bene le preghiere, ma più ancora è bene la fiducia, la gioia, la fortezza. Sono rimasto enormemente colpito da una piccola testimonianza di una madre di famiglia che è caduta di bicicletta l'altro giorno e portata subito in ospedale. Dalla bicicletta ha ruzzolato per terra, si è scoriata, eccetera. Ma io ho sentito una forza e una gioia in quel momento che non so descrivere. Allora è possibile essere martoriati, torturati, diciamo disgraziati, ed avere una gioia profonda. Ma è questo che fa la differenza, ed è questa l'evangelizzazione nuova, altrimenti ricadiamo sempre lì.
e la gente non va più in chiesa. E non va più in chiesa perché non ha interesse di andare in chiesa. E non si può obbligare la gente. Il Vangelo è attrazione, non è né religione né, dico una parola difficile, coazione. Tento di tradurre, non è costrizione. Non paure, ma semplicità. Ci facciamo bambini, semplici, trasparenti, allora la cosa funziona. Creiamo legami belli, coltiviamo amicizie forti. Fa bene a noi, fa bene anche agli altri. Benedetto sei tu, Signore Dio dell'universo, dalla tua bontà abbiamo ricevuto questo pane, frutto della terra e del nostro lavoro, lo presentiamo a te perché diventi per noi cibo di vita. Benedetto sei tu, Signore Dio dell'universo, dalla tua bontà abbiamo ricevuto questo vino, frutto della terra e del nostro lavoro. Lo presentiamo a te perché diventi per noi bevanda di salvezza. Pregate perché possiamo offrire sacrificio gradito a Dio Padre e misericordia. Il Signore riceve dalle nostre mani questo sacrificio, a lode e gloria del suo nome per il bene nostro. Accogli, Signore, il pane e il vino, trasformi in sacramento di gioia e di salvezza per tutta l'umanità. Per Cristo nostro Signore, Signore con voi, in alto i nostri cuori, rendiamo grazie al Signore nostro Dio. È veramente cosa buona e giusta renderti grazie e benedirti, Padre di infinita bontà, per Cristo, Signore nostro. Per mezzo di Lui creato l'universo mirabilmente, l'hai salvato, per questo proclamiamo Santo, Osanna nell'alto dei cieli. Alto dei cieli, Padre veramente santo, fonte di ogni santità. Santifica questi doni con l'effusione del tuo Spirito, perché diventino per noi il corpo e il sangue di Gesù Cristo nostro Signore. Egli, offrendosi liberamente alla sua passione, prese il pane, rese grazie e lo spezzò. Lo diede ai suoi discepoli e disse: prendete e mangiatene tutti. Questo è il mio corpo offerto in sacrificio per voi. Dopo la cena, allo stesso modo, prese il calice, rese grazie e lo diede ai suoi discepoli e disse: prendete e bevetene tutti. Questo è il calice del mio sangue per la nuova ed eterna alleanza, versato per voi e per tutti in remissione dei peccati. Fate questo in memoria di me. Mistero della fede. Celebrando il memoriale della morte e risurrezione del tuo Figlio, ti offriamo, Padre, il pane della vita, il calice della salvezza. E ti rendiamo grazie per averci ammessi alla tua presenza a compiere servizio sacerdotale. Ti preghiamo umilmente per la comunione al corpo e al sangue di Cristo e lo Spirito Santo ci renda uno. E ricordati, Padre, della Chiesa tutta, rendila perfetta nell'amore, in unione con il Papa, il nostro Vescovo, presbiteri e diaconi,
Ricordati dei nostri fratelli e sorelle che sono addormentati nella speranza della resurrezione e di tutti i defunti. Li ammetti a godere la luce del tuo volto. Di noi tutti hai misericordia. Doni di aver parte alla vita insieme con la Beata Maria Vergine, Madre del Signore, con gli Apostoli e tutti i santi che in ogni tempo ti furono graditi, in Gesù Cristo tuo Figlio, lanceremo la tua gloria. Perché con Cristo e in Cristo a te, Dio Padre, nell'unità dello Spirito Santo, ogni onore e gloria per tutti i secoli dei secoli. Preghiamo. Padre, il tuo regno, la tua volontà, in cielo così in terra. Dacci sempre il nostro pane quotidiano. Tu rimetti a noi i nostri debiti così che anche noi li rimettiamo. E non abbandoni mai alla tentazione, ma liberi, Padre, da tutti i mali, doni pace ai nostri giorni. Per tua bontà vivremo sempre, liberi dalla tristezza, sicuri da ogni paura, nell'attesa che si compie la beata speranza e ritorni finalmente, Signore Gesù Cristo. Tu il regno. Signore Gesù, che detti ai tuoi apostoli, vi lascio la pace, vi do la mia pace, non guardi i peccati ma la fede. Doni unità e pace perché ami nei secoli dei secoli. Pace del Signore sempre con voi. Ecco l'agnello di Dio, ecco colui che toglie i peccati del mondo, beati e invitati alla cena dell'agnello.
Preghiamo. Ti ringraziamo, Padre, dei tuoi doni. Tu fai che siamo sostenuti dai santi Ermacoro e Fortunato, di cui abbiamo celebrato solennemente la loro nascita al cielo. Per Cristo nostro Signore. Signore con voi, Dio Padre di bontà che ci riunisce per celebrare la festa di Santi Ermacoro e Fortunato, vi benedice e vi protegge. Amen. Cristo Signore, che ha manifestato nei Santi Ermacoro e Fortunato la forza rinnovatrice della Pasqua, vi rende autentici testimoni del suo Vangelo. Lo Spirito Santo, che in loro ci ha offerto un segno di solidarietà fraterna, vi rende capaci di attuare una vera comunione di fede e di amore in Chiesa. E la benedizione di Dio, bontà infinita, Padre, Figlio e Spirito Santo, discende e con voi rimane sempre.